5, 4, 3, 2, 1, via, 10 sinistri, destra 3 lunga, apre, in 3 corta vai, e destra 2, e tornante destro, leva, e triangolo, sinistra 3, 10, ritarda poco, sinistra 3 lunga lunga, chiude a Finerei, tieni per 2 corta, in ritarda, destra 0, ritarda 0, 10, 10, destra 3 corta, e sinistra 1, in destra 0, 10, sinistra 5, 20 destri, tornante sinistro, leva, 30, destra 5, e sinistra 2, e destra sinistra 5, 20, tornantino destro, leva, in sinistra 4 lunga, e destra 5, 20, triangolo, destra 1, 10, sinistra 4, 30, destra 2 corta, per sacrifica, sinistra 3 corta, e in tornante sinistro, leva, subito, destra 2, 10, sinistra 2, 10, sinistra 3, sudosso, per tornantino destro, leva, 30 sinistri, destra 2 corta, in tieni, sinistra 3, 30, a rail, sinistra 2 corta, 10, tornante sinistro, leva, Stesso tempo, 10, ritarda poco, destra 3 corta, 20, sinistra 4, subito tornantino destro, leva, 10, sinistra 5, per 4, 2 volte, e a rail 2 corta, e 3, in destra 5, 20, sinistra 4, in destra 2, 10, destra 0, open, 10, 10, destra 5, diventa 2 corta, piena, 20, sinistra 1 corta, 10, destra 5, diventa 1, per ritarda sinistra 1, lunga lunga, tieni, 70 a vista, sinistra 3 corta, sinistra 3 corta, piena, 30, sinistra 2 corta, stringe, 20, destra 2 corta, per sinistra 1, occhio, 10, sinistra 5, 10, destra 4, diventa bivio, 0, ponte, pulito, e tieni, 0, chiude, per ritarda sinistra, 0, lunga, e destra 2, 30, triangolo, destra 3, in sinistra 2 corta, continua, 5 vai, 20, sinistra 4, in destra 1, 10, ritarda poco, sinistra 1 corta, 20, triangolo, tieni, sinistra 4, in destra 3, diventa 1, bivio, ponte, per sinistra 0, 1 meglio, eh sì.